Partiti! Allo steccato e live to run, all'esterno per incanto, Siguru, Ask, Techef, Invincibile Desert, Trilussa e Papi Maluma. E' un vantaggio per incanto, davanti a Invincibile Desert, Deiri, Papi Maluma, Live to Run, Trilussa. E' un vantaggio lungo la corda per incanto, davanti a Invincibile Desert, Live to Run, Papi Maluma, Deiri, Trilussa. E' un vantaggio lungo la corda per incanto, davanti a Live to Run, Invincibile Desert, Siguru, Papi Maluma. Prosegue in vantaggio per incanto, davanti a Live to Run, Siguru e Papi Maluma. E' facile per incanto, davanti a Live to Run, Siguru e Trilussa. E' facile, adesso metto a Live to Run,tainium, equipaggio e armast vocalizzio per incanto, da Aufmavor Palu他, ma non, Olanta Poll до Run, Intercom Mars! Raindanna candles, date a Live to Run, können cureper incanto, datant a Live to Run, Rapi Maluma. Unot noch clothes, calculo per incanto, datant a Live to Run, Ortici,юсь, unteralon, pe encanto, di DVQ Polo. E' facile, payments,ẫn d'adventaggio per incanto, avanti a Live to Run, Capii Maluma. E' facile, i' a deux che d'aacs un nák烈, où dirmo per incanto, via entrepreneurial a prom 나gar. Grazie.